Un debutto stagionale battezzato dalla pioggia per Biellese e Cossato, gocce fitte sull'andata del primo turno di Coppa Italia già dal riscaldamento. Anche per questo non c'è stato il colpo d'occhio dell'anno scorso sulle tribune dell'abate comunque popolate. Tra i pali per la Biellese, mister Montanarelli ha puntato su giovanissimo Boraso, classe 2006. Quattro di difesa ereditati dalla stagione passata, Pavane e Franchino centrali, Tomasino a destra, Facchetti a sinistra. In mezzo ancora Papa e Simone Gila con il 2005 Franchin al debutto. Davanti Marra e Namad a supporto di Romano. Il Cossato ha risposto con Samarxi tra i pali, Pasinato alla prima affiancato da Celussi, Bedetti e Cestagalli. Davanti alla difesa gravita l'ex reggiticino Ogliari con il 2005 Urban. Il confermato giovane bomber del 2004 Bojanic è supportato dai soliti noti Cantone, Bernardo e Bonura. L'avvio offre poco. Il primo tiro arriva al quarto d'ora ma Facchetti spara altissimo. Poco dopo il Cossato sfiora il gol con Bernardo. L'incornata è fuori di poco. Ogliari è tra i più propositivi in tutte le fasi. In mezzo è un bel duello con Papa. Alla mezz'ora Tomasino sbaglia il cross e per poco non la piazza nel 7. Il biellese Franchin si becca il primo giallo per un fallo a metà campo. A tempo quasi scaduto, un'azione personale di Cantone si conclude con un buon mancino a giro alto di poco. Lo 0-0 sotto il diluvio premia i lottatori e punisce i giocatori più tecnici. Ma il Cossato è parso più vivace. Luce accese e il rubinetto del cielo quasi chiuso al rientro senza cambi. L'avvio è pepato. Gila pareggia il conto dei gialli. Oberto rileva un generoso romano e Namad va a fare la punta. Al quarto d'ora Bernardo entra male e riceve una giusta munizione. L'occasione della partita capita a Bonura al venticinquesimo. Il 10 azzurro taglia bene dietro a Pavan ma spreca a tu per tu con Boraso. Cantone sfiora a sua volta il gol. Il tiro è deviato in angolo. Lo stesso Cantone si fa poi ammonire per proteste su un mezzo pasticcio di Franchino. Inizia poi la girandola dei cambi. Bedetti prende il posto di Vistali per il Cossato. Poco dopo Curadolo, Camano e Mancino prenderanno il posto di Bojanic, Bernardo e Urban. Cambia anche per la biellese. Con il debutto in bianconero per Andreotti che fa sedere un Namad non ancora nella sua versione Leao. Negli ultimi minuti Braghin getta nella mischia anche Bottopoala per Bonura e Montanarelli risponde con Brizzi al posto di Franchine. La partita si chiude però come è iniziata. Pioggia scrosciante e poche emozioni.